Quanto è bella lei Quanto è bella lei resta il suo successo più grande ma tutti i suoi brani romantici ci hanno accompagnato per buona parte degli anni 70 titoli come L'amore è una colomba, Bianchi cristalli sereni Non voglio innamorarmi mai e a modo mio tutte presentate con buoni risultati al Festival di Sanremo Gianni Nazare era nato a Napoli 72 anni fa e da Napoli aveva mosso i primi passi con lo pseudonimo di Buddy a Sanremo anche un'amarezza nel 1987 presentò il brano Perdere l'amore non fu ammesso lo stesso con cui Massimo Ranieri da lui sempre considerato un rivale vinse il Festival l'anno successivo a partire dagli anni 90 diverse apparizioni in tv anche nella Soprai, Un posto al sole